Cari amici di Sapori, bentrovati. Sono Ugo Nicosia, docente di Fondazione Italiana Sommelier e Bibenda. Oggi ho il piacere di portarvi ancora una volta dal nostro amico Pucci Giuffrida a Randazzo all'interno dell'azienda Alcantara. Vi ricordo che questa azienda fu fondata nel 2005 e attualmente produce sia dei vini Etna DOC che terre siciliane IGP, utilizzando un fortunato connubio sia di uve autoctone dell'Etna, quale il Nerello Mascalese, il Nerello Cappuccio, il Carricante, accompagnati da uvaggi internazionali come il Cabernet Sauvignon e il Pinot Nero. Pensate, nel 2023 questa azienda ottiene il prestigiosissimo riconoscimento di Cantina dell'anno a Vinitaly. Alcantara, poesie da bere, questo è il mood dell'azienda, un'azienda che racconta storie di vita e ricordi che evidenziano l'importanza di connettere il vino con l'arte e la letteratura. Ogni etichetta della cantina gioca un ruolo narrativo e presenta una poesia che riporta il nome del vino, conferendo così una identità culturale profonda e un legame col territorio. Questo approccio ha affascinato molti amanti del vino, che si sentono immediatamente attratti dalla storia e dalla bellezza racchiusa in ogni bottiglia. Oggi degustiamo Rebefè, lo spumante Etna metodo classico dell'azienda Alcantara. Rebefè è una vinificazione in bianco di Nerello Mascalese in purezza. C'è una importante rivoluzione fra gli spumanti etnei e sono sempre di più le aziende che con grande successo stanno vinificando in metodo classico questi spumanti. Il Nerello Mascalese, per le sue caratteristiche di ricca acidità, garantisce dei vini straordinari con una lunga tenuta nel tempo. Pensate che questo vino matura sui lieviti a seconda dell'annata dai 36 ai 48 mesi e viene sboccato senza zucchero residuo. Questo, nel caso specifico, è un extra brutto. Il colore è un luminosissimo giallo paglierino con una effervescenza molto cremosa, lunga, con finissime bollicine persistenti. Il naso è proprio un'invasione di profumi mediterranei, un profumo di zagara, di gelsomino, di scorzette d'agrume. Riconosco il cedro ma anche uno sfalcio d'erba. Gradevolissime anche le note minerali. Il sorso è davvero equilibrato, molto intenso con una nota acida che riempie la bocca, una nota salina che accompagna anche la seconda parte della deglutizione. È un vino dalla lunghissima persistenza, molto ben bilanciato fra le morbidezze e le durezze. È un vino straordinario per aperitivi ma anche piatti più sostanziosi come un tutto pasto di pesce o carni bianche. Molto lungo in bocca, davvero piacevole. La salivazione provocata da questa grande salinità pulisce il palato reinvitando all'assaggio. E come diceva Goethe, la vita è troppo breve per bere vini mediocri.